Musica Ciao a tutti ragazzi sono Coridan Ancora una volta ben ritrovato sul mio canale Proseguiamo con la nostra serie di Ark E come vi avevo promesso nell'ultimo episodio Quello con i maledettissimi Titano Boa Nella palude Vi avrei mostrato Vi avrei mostrato Il Plesiosauro Con la base sulla schiena Ovviamente come potevo chiamarlo Ho pensato qualcosa fra fiocco e bioccolo Fioccolo Ho pensato qualcosa del genere A tanto chi se ne frega Cioè è la cosa meno importante Dargli un nome Qualcuno avrebbe da risentire E guardate bello Abbiamo il nostro Plesiosauro domato Oh stacarmo eh Che ti do un cazzotto nella testa Con la piattaforma sulla schiena E la nostra base costruita Ovviamente andando Sott'acqua in immersione Perderemo ossigeno Perché giustamente Ora vi farò anche vedere La base si riempie d'acqua Non è che è isolata Qui siamo sulla sella Vediamo se riesco a vedere la prima persona Ok E praticamente è fatta così C'è la piattaforma in ferro Questa è la sella da cui Prendere insomma il comando Per pilotarlo Proviamo a spostarlo Impostiamoci un pochino Non si vede un cazzo Con questa base costruita Oh vai ce la fai a venire fuori Costruita sulla schiena Comunque ci siamo un pochino allontanati Torniamo su Vai su Fa quasi impressione Me lo ricorda soltanto a me Golden X Il secondo schema Coin Hop anni 90 Da sala giochi arcade In cui si andava Sulla Sul villaggio Costruito sulla schiena Della tartaruga gigante Della tartaruga marina Guardate che figata E poi qui ovviamente C'è la nostra casettina Costruita su Piattaforme Insomma Foundation e quant'altro E qui ci potremmo costruire il letto Insomma Ci potremmo fare la nostra base Ma alla figata Potremmo costruirci anche Un generatore elettrico E qui Betterci due belle torrette Per fare il plesiosauro Che spara Ma il casino inizia ora Ovvero quando si va sott'acqua E ora vi faccio vedere Allora Andando in immersion Boh mettiamolo un pochino più di 1000 damage Visto che si deve difendere Andando in immersion Ovviamente Non solo Il nostro ossigeno Raggiù c'è Megalodonte Inizierà drasticamente A scendere Ma Come vedete Anche rifugiandoci Ora spero di non morire Dentro casa E chiudendo la porta La situazione non cambia Quindi prima di morire Affogato Ti prego Mio bel plesio Riportami Su Velocemente E allora Per ovviare a questo problema Cosa possiamo fare? No cosa possiamo fare Cosa dobbiamo fare? Se avete visto Negli ultimi aggiornamenti Negli ultimi Sbagliato Negli ultimi engram Hanno inserito La scuba Dove cazzo è Qua giù Gli scuba leggings Scuba mask Insomma hanno inserito Tutto l'occorrente Per fare Immersioni da sub Che io ovviamente Mi sono già craftato Pantaloni a parte Tanto Diciamo Tra virgolette Non servono Le pinne Per notare più velocemente Sott'acqua La tuta Con la bombola Sentite che figata Non lo fa Si dovrebbe sentire lui Che col respiratore Figata Vabbè Questa è stata Niente delle aggiute Spettacolari E poi la maschera Guardate come cambia La visuale E questo ragazzi È una figata Del gioco Con questi due pezzi Noi cosa facciamo? Andiamo sott'acqua Con il nostro Plesio plesione Che è tutta Attacca eh Si difende anche Andiamo sott'acqua Quindi fate conto Che non perderemo Mai ossigeno Perché ovviamente Abbiamo la nostra tuta Da Da sub Quindi noi Cosa facciamo? Facendoci questa base Che poi sarà Piccolina Ma tanto voglio dire Dentro Al momento che ci avete messo Lo smithy Ci avete messo Le cose essenziali Per costruire Voi cosa farete? La sera Staccate Perché dovete andare a letto Vi trovate Una posizione Che vi piace Non so Sai tipo Magari lontano Dai megalodonti Sono megalodonti È pieno Pulite la zona Dai megalodonti Tanto vabbè Il plesio È particolarmente forte Quindi non avete Problemi a distruggerli Vi staccate Entrate Qua dentro Chiudete E potete fare Logout Senza Morire Soffocati Poi la figata La figata Quando arriva La figata Arriva ora Qualcuno trova La vostra base Come prima Quando la andavamo A costruire Se vi ricordate Nelle caverne No? Costruendo Nelle caverne Prima o poi Qualcuno Vi troverà la base E vi farà Un buscio di culo Così Anche qui Ve la troverà Per l'amor di dio Ma intanto Ci sono due problemi Sott'acqua Soltanto La balestra Spara E siamo tutti Più lenti Non ci sono armi Che vanno Anche sott'acqua Almeno per ora Non tanto Ammazziamo Cioè Tranquillamente Si difende Anche bene Perché si difende Anche da dio Il plesio Cioè Già ammazzato E ho fatto La carne Che mi serve Al sostentamento E Saremo più lenti Moriremo D'ossigeno Se non avremo La tuta E come ripetuto A parte Mi sembra Non vorrei dire Una cavolata Non mi sembra Ci sia la fiocena Comunque Immaginatevi Qualcuno Anche con Un'arma Subacquea Che vi attacca La base Si ma il plesio Aspetta Crepa Schifo Ma il plesio Ovviamente Lo andrà a rincorrere E con due o tre colpi Lo shotterà Quindi Questa secondo me È la base Al momento migliore Perché Costruendo il brontosauro Le tira una freccia Con la base sopra Lo fa incastrare In mezzo agli alberi Li butta giù Ok Però lo rallenti Li spari col mitra Col fucile a pompa L'ammazzi La base viene giù E rai di tutto Provami a rai di acquista Qui sott'acqua Si Sicuramente Il modo c'è Però ragazzi Ovviamente Il discorso cambia Drasticamente Perché Prima di tutto Deve avere la tuta La sub Che non è nemmeno Facilissima Da costruire Se non mi ricordo male Perché serve anche Il tavolo Dal lavoro Ma soprattutto Sott'acqua Mi devi anche trovare Quindi Boh Ragazzi Che dire Veramente figata Assurda Mi piace Da morire l'idea E Ho paura A quando Metteranno Il qued Stacoal Come cazzo Si chiama Mazziamoli Ovvero Il La fortezza volante Che sarà Un Intanto salviamo la partita Sarà una specie Di pterodattilo gigantesco Con cui sarà possibile Potrà anche Grabbare Oltretutto E sarà possibile Costruirci la base Sulla schiena Quindi ragazzi Paura Perché a quel punto Non mi beccate Manco più Sott'acqua Ma sarò alto Nel cielo Sopra le nubi Mazziamo questo schifo Che altro Forse l'unica cosa È che è lentissimo Per quanto è grande A girarsi il plesio Però non c'è problema C'ha C'ha il collo lungo Quindi Oh boy Schifo Mi sono rotto coglioni Me ne vado Torniamo in superficie E chi è dentro A casa con me Con la tuta Non morirà Andiamo su Andiamo verso la spiaggia Pa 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 Ragazzi veramente Tuta da sub Immersioni Più base Sottomarina Sul plesio Sta andando Nella direzione Giusta E chi di voi Ha ancora un server Consiglio spensierato Che do Mettete la mod Quella che se ricordate Avevamo messo Anch'io E cry Tanto mi levo la mascherina Che è la tuota Alla tuota Sono rosso Passo di giocare A red orchestra Che rendeva il gioco Più primitivo Levando le armi da fuoco E tutto quanto Perché a quel punto Diventa Molto più Accattivante Insomma Che dire Conclusioni a questo video Tuta Ve la faccio rivedere Tuta da sub Con respiratore Per andare sott'acqua Ovviamente Non Non perderemo mai L'ossigeno Ci possiamo stare Anche giorni e giorni E anche lì Poi io sono matto E un'altra cosa Che farò in un video La prima idea Che mi è venuta Quando ho visto La tuta da sub È fare atlantide Avete visto La mod Qualche video fa Andatevela a vedere Dove c'era La possibilità Di costruire In vetro Fare tutta Una città In vetro Tutti con le tute Da sub Tutti con i plesiosauri E megalodonti E questa città Ve lo giuro Ve la faccio Non nel prossimo video Perché ci vuole un po' di tempo A prepararla Ma in un prossimo video Tutta la città Fatta in vetro Con le cupole Le scale E gli ascensori Che salgono e scendono Tutta Completamente Fatta a vetro Sott'acqua Ragazzi Questo gioco Si sta evolvendo Nella maniera giusta E sta diventando Uno spettacolo Non ci gioco online Sempre per il discorso Che non mi piacciono I server pve Quindi giocherei pvp Però qui il pvp Si riduce Ha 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 Aspettiamo che Cordon vada a letto Per raidargli la base E purtroppo È una cosa Che a me non piace Perché ci sarebbero 150.000 cose Più belle da fare E si finisce sempre lì Come dico sempre Il gioco Veramente brutto Non esiste Tante volte Sono brutti I giocatori Che ci giocano E che lo rovinano Ragazzi Spero che il video Vi sia piaciuto Con questo bellissimo Tramonto su Fioccolon Fatevela prendere bene E nel caso Il video vi sia piaciuto E vogliate dare Una mano al canale Fatemelo sapere Con un bel pollice in su Ciao ragazzi Alla prossima Assurdità Atlantide Ve la faccio Bleh Vediamo se qualcuno Mi ruba l'idea